Buongiorno, ben arrivati in un nuovo vlog. Siamo a lunedì mattina, sono le 10:10 quasi. Io sto per prendere l'ennesimo caffè. Stamattina sono in coma totale. Ieri sera ho finito di lavorare, che poi era 00:30. Sono arrivata a casa tra una cosa e l'altra, mi sono fatta una doccia, dico, dato che sono sudatissima, mi porto avanti, mi lavo i capelli, li asciugo. Ma se io dovessi andare con i capelli bagnati a dormire, il giorno dopo mi sveglio col collo bloccato. Quindi, morale di tutto, mi sono asciugata i capelli e ho detto, me ne vado a dormire. Mi sono messa nel letto, sono stata lì col mio cellulare a farmi un po' gli affari miei, guardare Instagram eccetera. Spengo la luce, zanzara, cioè ho cercato di capire dove arrivasse sta zanzara, niente, non la vedevo. Ho riprovato a spegnere la luce, provare a dormire di nuovo, sempre sta zanzara nell'orecchio. Alla fine mi sono rassegnato, ho chiuso la porta della camera da letto e ho dormito sul mio amato divano. E alle 6 ho spalancato gli occhi. Questo è successo alle 3, cioè morale di tutto, sono andata a dormire alle 3. Alle 6 ho spalancato gli occhi con l'ansia di dovermi alzare, è una cosa che mi succede già da un po' di mesi. Passerà. E in realtà potevo dormire ancora un'oretta, ho dormito, poi sono uscita, ho fatto 2 o 3 commissioni e ora sono nuovamente a casa. Dietro di me vedete una nuova arrivata, che bella, è bellissima. Questa qua mi è stata omaggiata da Colvin. Giornata super calda, io però non andrò al mare oggi perché ho un po' di cose da sbrigare in casa, poi fa caldissimo, ci sono tipo 38 gradi fuori, non sto scherzando, sono le 10 del mattino. E a parte tutto, oggi comunque non sarei andata perché appunto devo fare delle cose. Oggi mi devo dedicare assolutissimamente a delle cose che devo fare e che nei prossimi giorni appunto non posso rimandare. E ne volevo anche approfittare per farvi vedere una cosina prima di prendermi il caffè. Vi ho appoggiato sullo Scottex che ho ordinato su Amazon, perché allora io questa cosa qua l'ho sempre desiderata, sempre in tema organizzazione, però per le spezie è una cosa che non uso, in frigo è una cosa della quale non avverto necessità. In realtà sto modificando, piccole modifiche, comunque poi magari le vedremo insieme, il pensile, questo qua sopra dove ho le spezie, non tanto il lato spezie ma quello sopra, e quindi volevo un qualche cosa che mi permettesse di mettere magari davanti, cioè questo, cioè tutto questo preambolo per dirvi che ho preso il cosino che gira, quello che voi ci mettete le cose e lo girate per prendere quello che vi serve. Questo è della iDesign, l'ho preso su Amazon, costa una fucilata, però appunto è una marca di stra qualità. Io tutti gli organizer che ho qua dentro trasparenti sono della iDesign, e questo qua ne ho appunto l'ho visto in tanti video anche di altre ragazze che seguo. Io poi non l'avevo mai preso perché appunto se una cosa poi non mi serve, non mi è utile, però questo qua se magari avete poco spazio, avete tante cose o semplicemente magari avete le spezie organizzate diversamente da me o altro, questo qua vi è comodo. Magari nel frigo avete tante cose, comunque siete in tanti, questo qua è utile per metterci sopra tutte le cosine, voi ruotate fino a che non trovate quello che vi serve. Mi sembra di averlo pagato 17 euro. Io ho preso quello da 23 cm di diametro, c'era da 23, da 28 e se non erro da 32. Ho preso quello da 23 perché quello da 28, facendo una prova nel mio pensile, era la lunghezza giusta dell'anta, e il mio terrore era che non mi si chiudesse poi il ce la posso fare? Come si chiama? Il pensile. E quindi ho deciso di prendere questo qua, che però fa le mie esigenze. Casomai dopo ve lo faccio vedere messo bene. Mi avete chiesto anche di farvi vedere poi le varie cosine prese da Maison du Monde e da Ikea sistemate. Certo, ve le farò magari vedere all'interno di questo vlog, anche se alcune cose, specialmente poi per quanto riguarda l'organizzazione, l'ingresso eccetera, ve le farò vedere con calma, anche perché il mobile, diciamo i 2 besta che ho preso per l'ingresso, li sto piano piano finendo di sistemare, quindi anche un po' per quello che sto un po' temporeggiando. Avete visto che ho praticamente, cioè, non avete visto tutto, comunque nel corso dei vlog vi ho un po' raccontato che ho preso diversi pezzi, sto finendo di completare casa dopo 5 anni e passa,
però sono contenta e sto cercando di prendermi i miei tempi per sistemare. Diciamo che è arrivato un po' tutto insieme, i mobili nuovi, il mio periodo totalmente no, quindi alterno magari giornate dove ho voglia di fare 1200 cose e magari le faccio anche, a delle giornate in cui chiaramente magari alla voglia di fare 2200 cose c'è anche magari il lavoro, c'è anche il canale, quindi tutto non riesco, c'è anche un po' di tempo libero che cerco di ritagliarmi, e poi magari le volte in cui ho tempo libero e cose che vorrei fare però non sono dell'umore e allora semplicemente non faccio niente. Comunque, a parte questo, io direi che mi faccio il caffè e continuiamo a chiacchierare poi dopo, tanto sono già 6 minuti che parlo. Per il momento pranzo di oggi ho aperto queste friselle integrali della Certosa che avevo preso da Lidl e semplicemente le ho fatte così, le ho bagnate con un po' d'acqua e ho usato una schirella, dei pomodorini, tanto origano e giusto un filo d'olio. Ne ho fatte solo 2 per il momento, lì c'è la mia acqua e niente, quindi le assaggerò e vi farò sapere se meritano anche loro. Ciao amicetto. Non chiedetemi cosa mi sono inventata, cioè non mi sono inventata niente, ma avevo scongelato stamattina gli spinaci, avrei dovuto mangiare, cioè avrei voluto mangiare gli spinaci con le uova stasera, ma non mi andavano le uova, così alla fine ho detto, bah, cosa faccio, cosa non faccio? Mi ricordavo che avevo gli straccetti di speck, non li ho fatti tutti chiaramente, quindi ho fatto fusilli integrali con gli spinaci che ho tagliato, qualche listarella di speck e sopra ho messo un po' di grana, così, non lo so, questa cosa bella fresca estiva, secondo me deve essere però molto buona mangiata anche fredda.
Inizialmente volevo portarmela domani a lavoro a pranzo, però ho fatto scongelare stamattina gli spinaci, quindi dato che li ho scongelati già stamattina non volevo farli arrivare fino a domani, ecco, quindi ho preferito consumarli adesso e niente, quindi sono molto soddisfatta, speriamo che sia anche buona. Ciao, avete visto probabilmente qualche immagine del mare perché non ho più vloggato niente, siamo a venerdì e sto per andare al lavoro e sono più scura da quello che vedete in fotocamera, così vorrei dirvelo, ho preso un po' di colore e ho deciso che me ne vado al mare praticamente quasi tutti i giorni, sto andando dai miei e sto divinamente ed è per quello che venerdì non è uscito nessun tipo di video e probabilmente ci saranno 3 video a settimana, non 4, quantomeno fino a settembre. E è giusto che anch'io nel mio non andare in vacanza, perché appunto io lavoro, siamo in piena stagione estiva, lavoro in una gelateria per chi mi segue da poco, quindi per quello che io vacanze non ne ho in questo periodo e quindi mi concedo il mare e nulla, quindi semplicemente mi sono rilassata, goduta la giornata, quindi in definitivo ho deciso di prendermi del tempo sì per registrare, farmi vedere, raccontarvi cose, però anche da dedicarmi, quindi andarmene al mare, il relax, seduta sulla sdraietta in riva al mare, andare in canoa con mio papà, cioè io sto ferma, lui muove la canoa, cioè giusto queste cose qua molto basiche. Ho la fortuna di vivere in una città di mare, quindi lo sfrutto. All'inizio di questo video vi avevo fatto vedere che avevo comprato su Amazon questo e vi avevo detto che ero indecisa se prendere la misura dopo. In realtà mi sono resa conto che questo qua effettivamente era molto piccolo, lo utilizzerò comunque questo qua in un altro modo. Ho preso la misura, quella da 28 cm, che io ho già messo all'interno del pensile. Avevo il terrore che non si chiudesse bene il pensile, invece si è chiuso benissimo e devo probabilmente cambiare anche i barattoli perché alcuni si sono rovinati, me ne servirebbero altri, non lo so, quindi ho già in mente un qualche cosa di cambiarli, ho visto su Amazon quali prendere, valuterò, nel caso vi aggiorno. Tanti mesi fa vi avevo accennato un po' all'idea che volevo prendere la caraffa filtrante. In realtà poi la caraffa, prendendo bene le misure, mi avrebbe occupato troppo spazio in frigo eccetera, così ho preso la bottiglia sempre filtrante della Brita, che è questa qua c'è la scatola da farvi vedere e niente, non l'ho, cioè l'ho lavata e messa oggi, quindi vediamo un pochettino. Questa qua è da 1,3 litri, che per me va benissimo, e se mi ci trovo bene magari ne prenderò 2, una da tenere in frigo e una da tenere qua a temperatura ambiente, perché io sono solita bere la temperatura ambiente, certo, l'acqua a temperatura ambiente, sia nel periodo invernale che nel periodo estivo. Quella che tengo in frigo solitamente la uso poi per portarmela in spiaggia, per avere l'acqua comunque un minimo fresca, ma non ghiacciata per intenderci. Quindi vi farò sapere. Oltretutto mi piaceva un sacco perché, andiamo in frigo, ve la faccio vedere, facciamo prima. Allora, eccola qua, vabbè, qua c'è la mia borraccia termica messa già in frigo con l'acqua e è questa, fatta semplice, bianca, trasparente, fatta così. E niente, comunque il mio frigo continua a proprio piangere, però sono molto soddisfatta di me perché operazione svuota tutto quasi ultimata. Quindi alla fine la caraffa filtrante l'ho presa, cioè alla fine ho preso la bottiglia filtrante anziché la caraffa, per una questione di spazio e anche di estetica, se proprio dobbiamo dirla tutta, perché non lo so, mi piaceva più quella. E vediamo un pochettino come mi trovo. O sicuramente, comunque, a prescindere da tutto, comprerò una cassa d'acqua da tenere in casa, perché a parte che io bevo tantissimo, però in evenienza va via l'acqua, mi serve l'acqua e ce l'ho, quantomeno ce l'ho. E nulla,
quindi vi aggiornerò, ma tanti, quando ne avevo parlato mi avevate riempito di un sacco di consigli, mi avevate consigliato o la Brita o la Laika come marche di carafe filtranti, quindi dovrei aver fatto giusto. L'ho presa su Amazon e l'ho pagata, se non erro, 16-17 euro, una cosa del genere. Nulla, basta, io direi che vado al lavoro, stasera mi aspetta la sera, ed è venerdì sera, ho ancora domani e dopodomani, spero di sopravvivere a queste 2 serate perché sono quelle più toste da un punto di vista diciamo lavorativo, perché poi il fine settimana ovviamente si concentra al più grosso, e poi ci abbiamo ancora domenica che farò però il giorno, quindi domani tra l'altro non so neanche se andrò al mare, dipende un po' come si mette il tempo, perché ovviamente oggi poi a un certo punto, vabbè, a parte che sono stata mezza giornata, perché sapendo un po' com'era la sera, cioè sapendo un po' com'è il venerdì sera, volevo un attimino arrivarci meno stanca rispetto alle altre sere che il mare mi ha cotto, e quindi ho detto vabbè, sto fino a una certa ora, vado a casa, mangio, mi faccio anche 2 cose in casa, perché in casa praticamente, cioè mi alzo, mi do una lavata minima, faccio girare l'aria, mi metto il costume e adios, chiudo la porta e scappo. E oggi ho dovuto dare un minimo una resettata, fare 2 lavatrici, quindi non ho approfittato anche per quello, e domani non so come sarà il tempo, però anche domani se andrò in mattinata, quindi mezza giornata. Direi che ho chiacchierato tanto, scappo al lavoro.